talento a quello là. Vuoi vedere che alla fine ce la fa? Come anch'io da ragazzino che ho seguito il mio destino e 3000 la mia voce è ancora qua. 1000 voci Suonano potenti come 1000 baci. Quando senti dentro quella voglia che non muore mai, che non muore mai, ti fa compagnia se ci crederai. 1000 voci, Mani che si stringono con 1000 amici, 1000 luci che riaccenderà. 1000 voci. E siamo arrivati all'ultima puntata di questa 19ª edizione di 1000 voci. Quindi già comincio emozionata, siamo tutti molto emozionati proprio perché siamo arrivati alla fine di questa bellissima avventura che ha visto tantissimi ospiti avvicendarsi nel corso di queste puntate. Speriamo di avervi tenuto tanta compagnia e di avervi fatto sorridere. E per iniziare quest'ultima puntata di 1000 voci abbiamo ospiti i Seven Hills. Ciao Daphne, ciao a tutti, grazie. Cari amici di questa edizione e anche di altre edizioni di 1000 voci, quindi un graditissimo ritorno. Grazie. Chiudiamo con voi, iniziamo con voi quest'ultima puntata, quindi è veramente un piacere. E un onore. Assolutamente, loro sono bravissimi, cantano il gospel, Grazie. hanno fatto un musical, quindi insomma si danno tanto da fare. Qual è il brano col quale chiudiamo questa puntata? E hai proprio nominato il musical, il brano si intitola Living Water, acqua viva, è tratto proprio dal musical Messiah, è il momento, così lo raccontiamo, è il momento dell'incontro della Samaritana con Gesù al pozzo di Giacobbe. Quindi a 1000 voci i Seven Hills. Grazie. Grazie. Bravissimi, grazie per essere stati con noi anche in questa 19ª edizione di 1000 voci. Grazie. E adesso Gianni, per dare ai Seven Hills modo di accomodarsi, io direi che possiamo mandare un contributo. Noi abbiamo avuto modo di ospitare nel corso di questa edizione di 1000 voci Avio Focolari, che è il fischio nazionale. Lui fischia tutte le colonne sonore, le canzoni, chi ci ha seguito lo ha visto ospite qui in trasmissione. Purtroppo non è stato possibile riorganizzarci per farlo essere qui in presenza, allora in quella occasione abbiamo registrato questo piccolo contributo che adesso vi faremo vedere. Linea alla regia.
E dopo questo brevissimo contributo in cui abbiamo ascoltato il fischio di Avio Focolari, torniamo qui in studio e andiamo avanti con gli ospiti di questa ultima puntata di Mille Voci. Lui è stato un gradito ritorno in questa edizione, è già stato ospite a Mille Voci molti anni fa, è Franco Tortora. Buonasera. Franco, un piacere averti ospitato in questa edizione di Mille Voci, in questa 19ª edizione, e averti proprio qui nell'occasione dell'ultima puntata. Sono felicissimo e orgoglioso di essere qua. Grazie. Quindi... Franco ha una voce veramente splendida, melodiosa, molto limpida, pulita. Ha partecipato a The Voice Senior, ci hai omaggiato e ci hai fatto sentire delle canzoni veramente molto belle del panorama della musica leggera italiana. Oggi che cosa ci canti? Oggi facciamo una canzone di Enrico Ruggeri che è stata riarrangiata un po' per l'occasione e la canzone è Mare d'inverno. Il mare d'inverno, Franco Tortora. Il mare d'inverno è solo un film in bianco e nero visto alla TV. E verso l'interno qualche nuvola dal cielo che si butta giù. Sabbia bagnata, una lettera che il vento sta portando via. Punti invisibili rincorsi dai cani, stanche parabole di vecchi gabbiani, ed io non riesco nemmeno a cercare un caffè. Mare d'inverno è un concetto che il pensiero non considera, è poco moderno, è qualcosa che nessuno mai desidera. Manifesti già sbiaditi di pubblicità, macchine tracciano solchi su strade dove la pioggia d'estate non cade, ed io non riesco nemmeno a parlare con me. Mare, mare, qui non viene mai nessuno a trascinarmi via. Mare, qui non viene mai nessuno a farci compagnia. Oh, mare, mare, non ti posso guardare così, perché questo vento agita anche me. Questo vento agita anche me. Passerà il freddo e la spiaggia lentamente si colorerà. La radio e i giornali è una musica banale, si diffonderà. Nuove avventure, discoteche illuminate piene di bugie. Ma verso sera uno strano concerto, è un ombrellone che rimane aperto. Mi tuffo perplesso in momenti vissuti di già. Mare, mare, qui non viene mai nessuno a trascinarmi via. Mare, mare, qui non viene mai nessuno a farci compagnia. Vento
dentro agita anche me, anche me. Grazie. Franco Tortora, grazie per essere Grazie stato a con voi. noi in questa edizione di Mille Voci. Grazie. Prendo io il microfono, grazie. Franco Tortora, ci vediamo per il gran finale. E adesso è la volta di una nuova formazione in realtà che si sono proprio messi insieme da poco. Noi li abbiamo già conosciuti nel corso di questa edizione di Mille Voci. Loro sono i Panama e Núñez. Prego. Buonasera. Eccoci qua. Buonasera. Marcello e Lorenzo sono i Panama. Ecco, Eccoci così. qua. Formazione giusta. Formazione giusta. Loro sono i Panama, Marcello e Lorenzo, e il nuovo ingresso in questa formazione, in questa collaborazione, è Jenny Núñez. Vi abbiamo già ascoltato, vi siete esibiti in una delle puntate di Mille Voci cantando una canzone napoletana, perché voi Marcella, venite sì. Da Napoli, da certo, Napoli. Ma in questa occasione ci fate ascoltare un inedito. Sì, è un brano di Leonardo Barbareschi, è dedicato all'amore, si intitola L'amore e noi vogliamo cantare l'amore. Cantiamo l'amore con i Panama e Núñez. Se ti senti un nudo nella gola, piangi se vuoi. Se ti batte forte forte il cuore, fermati, ascoltalo. Ferma quegli attimi, sprofonda dentro l'anima. Vivile tutte queste emozioni. Se ti viene di cantare al mondo la tua felicità, camminando per strada la gente vedrai ti sorriderà. Prova in quegli attimi a credere nell'anima e grida forte che è solo amore. L'amore, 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 anche se fa un po' male, è amore. L'amore, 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 ti fa più male quando poi non c'è. Se il sole tramonta tu aspetta, domani rinascerà. Se l'estate finisce di colpo, altre stagioni avrà. Prova a guardare il cielo, piano al punto che si unisce al mare. E all'orizzonte nuove emozioni tu avrai. L'amore, l'amore, l'amore. L'amore, l'amore, l'amore. Ti fa più male quando poi non c'è. Grazie ai Panama e Núñez per essere stati con noi anche in questa 19ª edizione di Mille Voci. Grazie! Grazie. È lui, compagno di viaggio di tantissime avventure qui a Mille Voci, conosce il turco da molto prima di me, Riccardo Antonelli!
Tu non eri ancora nata quando ho conosciuto vabbè, mo' esagerato. No, ma a parte proprio. tutto. Però Riccardo, è stato veramente un piacere stare insieme anche in questa 19ª edizione di Mille Voci. È tutto molto stupendo, quindi bene, ci diamo appuntamento per l'anno prossimo sicuramente. L'anno prossimo è la 20ª edizione di Mille Voci, quindi grande festa, non puoi mancare. Come no. Con cosa chiudiamo in questa puntata? Tu sai che in tutta questa, diciamo, questa stagione io non ho potuto scegliere brani. No, assolutamente. Nel repertorio ha pescato Gianni. Chi l'ha scelto questi brani? Appunto, sono tutti belli, Tutti no, belli, per carità, tutti io belli, infatti, assolutamente. E ha scelto il come ultima sì? questa canzone, che è una canzone messicana dal titolo La nave dell'olvido. Io ve la farò ascoltare una parte in italiano, una parte in spagnolo. In italiano si intitola Aspetta un poco. A Mille Voci, Riccardo Antonelli. Aspetta, per un momento lascia andare la tua fretta, io te lo chiedo per favore, dammi retta e resta qui vicino a me come una volta. Aspetta, vorrei coprirti di carezze tutte nuove e dare sfogo a questo fiume di parole che in tanto tempo non ho mai saputo dire. Aspetta un poco, resta qui con me per un minuto che regali a me. Darei la vita, questa vita che sarebbe niente senza te. Aspetta un poco, resta qui con me per un minuto che regali a me. Darei la vita, questa vita che sarebbe niente senza te. Espera, bajo la nave del olvido no ha partido, no condenemos al naufragio lo vivido, per nuestra vez, per nuestro amor yo te lo pido. Espera, aún me quedan mis manos primavera para colmarte de caricias todas nuevas. Me moriría en tus manos si te fueras. Espera un poco, un poquito más para llevarte mi felicidad. Espera un poco, un poquito más. Me moriría si te vas. Aspetta un poco, resta qui con me per un minuto che regali a me. Darei la vita, questa vita che sarebbe niente senza te. Grazie. Riccardo Antonelli a Mille Voci. Bene, adesso per
posso dire questa cosa, questa volta il turco non mi può smentire. Questa è una delle poche canzoni che canto che ho proposto io a lui. Ho detto: guarda, ma io quando ero piccola cantavo sempre questo ritornello. Poi ho scoperto negli anni che la cantante, l'interprete di questa canzone è stata ospite a Mille Voci tantissime volte ed era un'amica di Gianni Turco. Allora lui ha prima annicchiato e poi ha detto: va bene, vediamo come ti viene. Quindi poi ho cantato questa... dimmi. Non era. Sì. No, guarda che è morto. No, no, per carità, intendevo che ha partecipato alle edizioni del passato di Mille Voci, ma è ancora viva e vegeta, e stiamo parlando di Tiziana Rivale, che salutiamo. E quindi vi canto la canzone di Tiziana Rivale, Sarà quel che sarà. Di buon augurio per Mille Voci, Turco, perché noi ce la mettiamo tutta per fare questa trasmissione. Anche quest'anno, all'ultima puntata, lo posso dire, è stata una grande fatica, soprattutto la tua, che organizzi tutto questo. Quindi noi ce la mettiamo tutti e poi che te devo dire? Sarà quel che sarà. Se un giorno il mondo intero cadesse giù, mi salverei se solo ci fossi tu. C'è la terra, il mare, c'è anche quello che non c'è. So che tu lo inventeresti per me. Se anche l'acqua poi andasse all'insù, ci crederei perché ci credi anche tu. Una storia siamo noi, con i miei problemi e i tuoi, che risolveremo e poi sarà, sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. E quando avremo qualche anno di più, se a dirmi t'amo sarai ancora tu, la mia dolce gelosia mi terrà un po' compagnia ogni volta che andrai via. Sarà, sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. Prendiamo oggi quel che dà e quel che avanza per domani passerà. Prendiamo oggi quel che dà e quel che avanza per domani passerà. Sarà, sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. Prendiamo oggi quel che dà e quel che avanza per domani passerà. Grazie. Sarà quel che sarà. Bene, andiamo avanti con un altro gradito ospite di questa edizione di Mille Voci. Ci ha tenuto compagnia in tutte le puntate di questa 19ª edizione e sto parlando di Domenico Bartolomeo. Ciao Daphne. Beh, Domenico,
È stata una faticaccia, le abbiamo fatte tutte, siamo arrivati alla fine. Però siamo qua, no? Siamo qui, penso ne sia valsa la pena, insomma. Assolutamente no? sì. E tu chiudi questa edizione di Mille Voci con un brano in cui speriamo tutti, speriamo insieme a te. Infatti, questa no? è proprio una speranza per il futuro. È una speranza per il dopo. bravissimo, è una speranza per il futuro. Con Domenico Bartolomeo speriamo tutti in un mondo migliore. Domenico Grazie, Bartolomeo! grazie. Non è facile pensare di andar via e portarsi dietro la malinconia. Non è facile partire e poi morire per rinascere in un'altra situazione, un mondo migliore. Non è facile pensare di cambiare le abitudini di tutta una stagione, di una vita che è passata come un lampo e che fila dritta verso la stazione di un mondo migliore, un mondo migliore. Costa soltanto qualche rimpianto. Sì, tutto è possibile, perfino credere che possa esistere un mondo migliore, un mondo migliore, un mondo migliore, un mondo migliore. Non è facile trovarsi su una strada quando passa la necessità di andare, quando è ora, è ora, è ora di partire e non puoi più rimandare il mondo migliore, un mondo migliore. Essere libero costa soltanto qualche rimpianto. Sì, tutto è possibile, perfino credere che possa esistere un mondo migliore, un mondo migliore, un mondo migliore, un mondo migliore. Grazie a tutti. Domenico Bartolomeo, grazie per essere stato con noi in questa 19ª edizione di Mille Voci. Grazie a voi. Domenico Bartolomeo. Grazie.
Stiamo arrivando alla fine quasi di questa puntata che chiude la 19ª edizione di Mille Voci. Vi ricordo che se volete trovate sul canale YouTube di Mille Voci tutte le puntate di queste edizioni passate e di questa edizione di Mille Voci, in più tutte le esibizioni degli artisti che si sono avvicendati nel corso degli anni in questo programma. Quindi seguiteci anche sul canale YouTube di Mille Voci. Ed ora facciamo una presentazione un po' particolare, è un omaggio che facciamo a lei, perché Gianni sarà d'accordo con me, questa ragazza è diventata maggiorenne, è cresciuta seguendo Mille Voci dietro le quinte, quest'anno è stata promossa, si è stata investita di questo ruolo, per cui è stata segretaria di produzione. Devo dire che si è data veramente tantissimo da fare nel corso di tutta l'edizione di Mille Voci, si è impegnata moltissimo. Ed sto parlando di Ester D'Annunzio. Ma Ester D'Annunzio, oltre a essere la segretaria di produzione di Mille Voci, è anche la figlia della sottoscritta, quindi voglio dire, facciamo... Ha già partecipato quando era minorenne a Mille Voci, abbiamo iniziato a fare lezioni di canto, lei si sta impegnando per diventare un'artista completa e siamo molto fieri perché adesso sta frequentando l'Accademia Internazionale di Musical, perché si sta completando sia nella recitazione che nel ballo. E infatti oggi ci canti una canzone che viene da un grande film, da un famosissimo film che poi è diventato anche un grande musical. Il titolo però lo dice lei, perché io la musica la conosco benissimo. Tutti adesso quando sentite che cominciano a partire le prime note riconoscerete la famosissima canzone di Olivia Newton-John, però riuscire a dire questo titolo per me, lei ride sempre, ma è vero che non ci riesco, quindi adesso il titolo è... Hopelessly Devoted to You. V'ho detto che non è che era facilissima questa cosa, no? Sfido voi, Ester D'Annunzio! This mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my all aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted.
Brava, brava amore mio, brava, fieri di te. Grazie, Ester D'Annunzio. Che diventerà più brava di te. Su questo non c'è dubbio, hai trovato, è proprio chi ti presenta pure le prossime edizioni di Mille Voci, perché ci ha messo in riga tutti in questi giorni, quindi brava Ester. Bene, siamo arrivati alla fine di questa puntata e per questo finale ci siamo un po' organizzati in corso d'opera. Devo dire una cosa che non abbiamo neanche quasi provato. Proprio la fine. Come? Non è proprio la fine. Non è proprio la fine? Dopo questo ospite prossimo che tu annuncerai, sì, con la solita garbatezza, sì, ci sarà un altro ospite. Oh, va bene. Tornerà un altro ospite. Va bene. In campana, basta essere in campana. Vai, continua, tranquilla, continua. Va bene, io continuo, facciamo finta di aver capito, sappiate che siamo, proprio non l'ho capita, quindi va bene. Io intanto presento lui, perché ci siamo organizzati per questo finale di puntata in realtà, per come la sapevo io, poi vedremo che succede in corso d'opera. E lui non poteva mancare perché ha aperto 19 anni fa Mille Voci e quindi chiude con me la 19ª edizione. Daniele Sinasce! Daniele, è sempre un piacere vederti, condividere con te questa esperienza. Tu sei uno dei nostri fiori all'occhiello. Una mascotte. No, beh... Sei la dimostrazione che Mille Voci può aiutare gli artisti nella loro carriera. Tu hai iniziato giovanissimo, 19 anni fa. Qualche anno fa, hai iniziato Mille Voci, l'avete registrata, la prima edizione è stata registrata in un giardino, cioè quindi era un'edizione all'aperto. Ci sono ancora i video. Ci sono le testimonianze anche su YouTube di questa cosa. Questo coso tipo il mulino bianco che girava con l'acqua. Beh, ci siamo evoluti nel corso degli anni e adesso, diciamocelo, sì, sono proprio per tutti noi i migliori anni. 19 anni migliori. 19 anni, i migliori anni. E non potevo non chiudere con questa bellissima canzone insieme a te. In realtà ci organizziamo un po' tutti insieme, per cui io proverò a una corale, proverò a duettare con te questa canzone e poi voglio che tutti quanti veniate qui a finire insieme con questo coro meraviglioso per i migliori anni della nostra vita con Daniele Sinasce. Penso che ogni giorno sia come una pesca miracolosa e che è bello pescare sospesi su d'una soffice nuvola rosa. Io come un gentiluomo e tu come una sposa. Mentre fuori dalla finestra si alza in volo soltanto la polvere, c'è aria di tempesta. Sarà che noi due siamo di un altro lontanissimo pianeta, ma il mondo da qui sembra soltanto una botola segreta. Tutti vogliono tutto per poi accorgersi
così che niente. Noi non faremo come l'altra gente, questi sono e resteranno per sempre i migliori anni della nostra vita, i migliori anni della nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Penso che è stupendo restare al buio, abbracciati e muti, come pugili dopo un incontro, come gli ultimi sopravvissuti. Forse un giorno scopriremo che non ci siamo mai perduti e che tutta quella tristezza in realtà non è mai esistita. I migliori anni della nostra vita, la nostra vita, i migliori anni della nostra vita, la nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, questa sì, i migliori anni della nostra vita, la nostra vita, la nostra vita. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Stringimi. Se un giorno il mondo intero cadesse giù, mi salverei se solo ci fossi tu. C'è la terra, il mare, c'è anche quello che non c'è. So che tu lo inventeresti per me. Se anche l'acqua poi andasse all'insù, ci crederei perché ci credi anche tu. Una storia siamo noi, con i miei problemi e i tuoi, che risolveremo e poi sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. Chiudiamo insieme, sarà quel che sarà. Ma prima di chiudere proprio la trasmissione, vedete, siamo
tutti qui insieme per salutarvi. Faccio i ringraziamenti velocemente a tutti coloro che hanno contribuito alla realizzazione di questa edizione di Mille Voci. Faccio i ringraziamenti alla famiglia Sciscione che ci ha ospitato qui negli studi di Gold TV. Faccio i ringraziamenti a tutti i cameraman, i tecnici audio, luci, tutti coloro che si sono spesi per la riuscita e sono dietro le telecamere, diciamo così, quindi grazie a tutti per il vostro impegno. Voglio ringraziare Antonio Domenicone per il suo contributo e il coordinamento, ringrazio Esther D'Annunzio, segretaria di produzione, Giseli Martin che è la produttrice di questo programma, e spero di non aver dimenticato nessuno, a parte ringraziare tutti gli artisti che si sono esibiti nel corso di tutte queste puntate di questa 19ª edizione, e anche tutti voi che da casa ci seguite sempre con tanto affetto da sempre, quindi vi ringrazio veramente tanto. Facciamo noi... Dimentichi qualcuno. Aspetta! No, dimentichi qualcuno che non sono io. Dimmi, chi dimentico? Sto coso di Luciano qua, lo so, mamma mia, non lo sopporto più. Stavo per arrivare. Allora, prima fammi fare l'applauso degli artisti al pubblico che ci segue da casa. E poi, visto che si pensa sempre che la regia sia in alto, cosa che non è vera, però stavo ragionando in termini di importanza, per cui arrivo alla regia, dove all'interno di questa magia ci sono tutta una serie di collaboratori di Gianni Turco, tra cui anche Luciano, a cui facciamo l'applauso, che lo supporta e lo sopporta. Adesso il Turco dirà che invece è lui che sopporta Luciano. E quindi, ultimo ma non meno importante, il patron di questa trasmissione, di questo programma, l'ideatore, colui che lo organizza, lo mette in onda da ben 19 anni e lo promuove in tantissime televisioni private in tutta Italia, sul canale nazionale, su Bomb Channel, sul canale 68 e poi in tutto il mondo, perché siamo anche sul satellite, e che cura il canale YouTube di Mille Voci. Quindi sarete d'accordo con me se facciamo un grande applauso a Gianni Turco. Grazie Gianni sempre per l'opportunità che mi dai di condurre Mille Voci, di cantare a Mille Voci, di promuovere la mia voce, quindi ti ringrazio tantissimo, sempre con commozione. Alla fine di questa avventura, Turco, anche quest'anno ce l'abbiamo fatta. Quindi per l'ultima volta mi tocca dire: Turco, sigla! Suonano potenti come 1000 baci, quando senti dentro quella voglia che non muore mai, ti fa compagnia se ci vedrai. 1000 voci suonano potenti come 1000 baci, quando senti dentro quella voglia che non muore mai, ti fa compagnia se ci vedrai. 1000 voci, mani che si stringono con 1000 amici, 1000 luci che riaccenderai. 1000 voci, chi c'è, chi non c'è, non conta! Ciao!